Un'intera città a lutto che ora chiede giustizia. Si è fermata ieri pomeriggio a Genova per i funerali delle vittime dell'incidente della Jolly Nero al Molo Giano nella notte del 7 maggio. Il suono delle sirene delle navi ferme in porto ha accompagnato l'ingresso delle bare. Poi uno ad uno sono stati letti i nomi delle vittime. Daniele, Davide, Francesco, Gianni, Giuseppe, Marco, Maurizio, Michele, Sergio. Ha avuto anche lui funerali di Stato, Gianni Iacoviello, il militare della Guardia Costiera ancora disperso. Al posto del feretro un pallone da basket e il cappello della Guardia Costiera. Presenti il capo dello Stato Giorgio Napolitano, che ha incontrato i parenti delle vittime, la presidente della Camera Laura Boldrini e il ministro della Difesa Mario Mauro. La cerimonia è stata officiata dal cardinale Angelo Bagnasco. L'intero paese, ha detto, di fronte a tanto dolore, si inchina e invoca che mai più accada. Poi le bare hanno sfilato tra due ali di militari schierati e tra la folla dei cittadini che ha salutato le vittime con un lungo applauso.